Salve discepoli del Dio Cristo sardo e benvenuti al quarto corso di bestemmie edizione Nostra Senora Appillittu Prene Passioni. In questo corso tratteremo varie letture tratte dal primo libro di fantascienza uscito al mondo che tutt'oggi viene chiamata Bibbia. Ricordiamo ai nostri discepoli che Cristo è stato reso famoso per la foto che lo ritrae mentre cammina sulle acque e per la teoria che afferma che i chiagalloni galleggiano sull'acqua. Detto questo, iniziamo con Negussu Pippieddu de Christum Merda. La prima parabola si intitola Parabola de Susegamente Gullu. In quel tempo, quando ancora le vie del Signore erano infinite ma non erano asfaltate, e Nostra Senora fiara fissu Appillittu a Forasa, Gesù andava in pellegrinaggio ogni santo giorno a comprare le paste da zia Mariuccia, dopodiché si beveva i suoi soliti Montenegro e candu fiara mera ciuccu, andara in giro a pigai pogulus a zenti con is parabolasa. Arrivò però il giorno che un cittadino, stanco del dubbiri d'ogna gazzeddisi, e standau da cussu ghiazze bolleri e darinau. O bolleri de parabolasa de mispatatasa, mi das accabbara de raccontai parabolasa, chi nus esi mancu unu collaboradori scai? Cussu faulancio de Gesù Cristo allora andò da Mariuccia, prese un altro Montenegro e se ne andò nella sua stalla. Morale della favola. Chi depisi, buffai a strocca, buffanci tottu, basta chi no benisi affrantumai sapunte sugazzu a nosatrusu. Intervallo liberatorio. Lode a te o Gesù Cristo, rendiamo grazia a Cussugunnu. Gesù Cristo. Gesù Christ, Gesù Christ, Gesù Christ. Ponimi un Cristo burde CRC nella vita che ho proprio qui. Porco di, porco di, porco di, porco di. De ben un'infezione grai a supei de Gesù Christ. Torniamo a Sugunnessa parabola. La seconda parabola si intitola Il buon samaritano, ma chi du faisi incazzai piona ranagra caremminca a facci. Nel tempo che fu, candu a Gesù Cristo di fragada su stampesugu, ci fia da nabidda cante ollollai, e gavvoi casi zerriada con nel Nazaret, dove vivevano degli esemplari di conche papusu e conche burricchedasa. Ebbene no discepoli, per una volta non stiamo alludendo a Dio, ma a cussu codda procusu de Gesù Cristo con i gussa scallapapusu de Maria. I due cogliò. Ops, volevo dire abitanti, avevano una bancarella dove vendevano sapezze e suguaddu chirigoddiri. Nel paese vicino c'era un pastore che si chiamava Giovanni Conche Cancioffa, che viveva soltanto per far pascolare quelle 4 pecore secche che si ritrovava. Un giorno pascolando tra una strada e l'altra, Giovanni vide cussu dusu pezze merdasa che stavano furandone bestiame ad altra gente. Allora impietosito si avvicinò e disse: Bogaisindi dai mese scalloni sicano esti cosa cata apparteniri. E i due ritornarono nella stalla. La storia si ripeté per 4 giorni di fila, finché non li vide rubando le proprie pecore, inza Giovanni Sinci segò spattatasa, allora preso da un principio di crimine si avvicinò ai due e disse: I moi mabeisi cagau su gazzu bruttu caghinu talebanu con i gussa bagasse mamarua, li prese, li legò e li trascinò nel punto più in alto della bidda dove tutti potevano ammirarli e li sconcheddò a groppemminca a facci. Morale della favola. Toccatemi tutto, ma noi smiasa prebeil. Terza parte. Bestemmie cuddugunne Gesù Cristo chi intendisi tinci morrisi de sarrisu, ma in moi no faidi ancora riri. Dio Cristo folgorau dessa Madonna chi teniri sauda prangendi sborra de un'unieddu caddari coddara in su frattempo una rada sciaobela mizzerriu abdullau e non mindiandu fino a candu no tappu coddau. Le vie del Signore sono infinite. Mattagazzu kunnuchidda ribogau funti prenestampusu orcodio la macchina bestemmiendi. Chi è senza peccato scagli la prima pietra.
e in moida pu comprendi poi tadanti lapidau agussu faccemmin che Gesù Cristo. Se ti danno uno schiaffo, porgi nell'altra guancia. O coglioni. La non mizzerriu Gesù Cristo ca si fai di inculai da sa genti. Chi fa da sé, fa per tre. Infatti castiaricus su du scalloni di chitenisi a fianche sacrusci. Quarta parte. Canzoncina di chiusura. Oh, taca tua gracau, sentu fiaghe cano mi trasci ponuta. Oh, i moi mi sei preoccupendi, de uno a pu streca uno gattu. Oh, Gesù Cristo galloni, oh, finita gattu de utite pu circai. E coitae, i moi da pu cumpre, e proprio cussu galloni, e Gesù Cristo, e Gesù Cristo. Con su stampe su tua fragelis. Eccoci ai saluti finali, anche questo corso del nostra senora bagassarca madedda è concluso. Cravvaisinci in sugun nuborco Dio.